contrarie ai tuoi desideri e alle tue aspettative. E quello è molto doloroso, però è una realtà. E vogliamo vedere alcuni esempi della Bibbia nel capitolo 2 del libro di Esodo, dal verso 1 in poi. Capitolo 2 di Esodo, dall'1 al 10. Or un uomo della casa di Levi andò e prese per moglie una figliola di Levi. Questa donna concepì e partorì un figliolo, e vedendo com'era bello lo tenne nascosto 3 mesi. Quando non poté più tenerlo nascosto, prese un canestro fatto di giunchi, lo spalmò di betume e di pesce, vi pose dentro il bambino e lo mise nel canetto sulla riva del fiume. E la sorella del bambino se ne stava a una certa distanza per sapere quel che gli succederebbe. Or la figlia del faraone scese a fare le sue abluzioni sulla riva del fiume, e le sue donzelle passeggiavano lungo il fiume. Ella vide il canestro nel canetto e mandò la sua cameriera a prenderlo. L'aprì e vide il bimbo, ed ecco, il piccolino piangeva, ed ella ne ebbe compassione e disse: questo è uno dei figlioli degli ebrei. Allora la sorella del bambino disse alla figliola del faraone: devo andare a chiamare una balia tra le donne ebree che allatti questo bimbo? La figliola del faraone le rispose: va. E la fanciulla andò a chiamare la madre del bambino, e la figliola del faraone le disse: porta via questo bambino, allattamelo e io ti darò il tuo salario. E quella donna prese il bambino e allattò. E quando il bambino fu cresciuta, ella lo menò dalla figliola del faraone. Esso fu per lei come un figliolo, ed ella gli pose il nome Mosè, perché disse: io lo tratto dall'acqua. Amen. Padre, ti chiediamo questo pomeriggio, questa sera, benedire la tua parola, lo chiediamo nel nome di Gesù. Amen. Mi sembra che c'era una scrittura che parlava di muovere montagne. Faith can move mountains. La fede può muovere montagne. Perché in quel tempo il popolo ebreo era disperato, perché era abusato da parte degli egiziani, era maltrattato, era pagato male, erano schiavi del faraone. Un impero più grande di tutti gli altri imperi, secondo capisco, perché è stato un impero che ha durato 2500 anni. Vedete, l'America, che è potente, ha solamente 250 anni. Egitto ha 10 anni, 10 volte di più tempo. E in quel tempo stavano pregando che Dio mandasse un liberatore, che Dio li liberasse del gioco del faraone, della sofferenza, della ingiustizia. E Dio stava rispondendo alla preghiera, Dio stava muovendo i monti. Come? Con la nascita di Mosè, con la nascita di un uomo bimbo che Satana voleva ammazzare prima che arrivassi ad essere un uomo in grado di fare qualche compito per la gloria di Dio. Comprendete, a volte noi non vediamo un risultato delle nostre preghiere, però senza saperlo può essere che stai muovendo montagne, perché è un processo. Il processo della liberazione degli schiavi è stato un processo lungo, molto lungo e molto complicato. Però ecco che Dio stava rispondendo a quella preghiera. Ora, quello che voglio vedere piuttosto questa sera non è la liberazione degli schiavi dall'Egitto, però l'atteggiamento di questa donna, perché lei aveva un problema molto serio, perché aveva un figlio e era illecito per lei avere un figlio. Era un figlio che era sentenziato a morte, perché gli ebrei si erano moltiplicati tanto che erano una minaccia per gli egiziani, che se ci fosse stata una guerra
allora gli egiziani sarebbero stati distrutti perché gli ebrei erano molto più numerosi e il faraone aveva preso misure di sicurezza per assicurarsi che la popolazione non crescesse, come lo ha fatto Cina, che si può avere solo un figlio, e se nasce femmina a volte non vogliono, perché vogliono un maschio. E ci sono tanti orfanati clandestini e anche secondo la legge in Cina, perché lì hanno, se la famiglia ha due, gli tolgono uno, e così la Cina è diminuita la sua popolazione, perché l'uomo non comprende che la ricchezza di una nazione è il suo popolo. Per me la ricchezza di una nazione è il popolo. Se il popolo lavora, è intelligente, vive in armonia con il prossimo, è una sorgente di ricchezza continua. Per ammazzare la gente o metterla in carcere, allora il potenziale della nazione viene meno e non c'è prosperità. E lo stesso stava succedendo in Egitto, che pensavano che dovevano eliminare agli ebrei. Però Dio che stava rispondendo. Lei, la mamma, non sapeva esattamente, sapeva che se venivano le guardie, si portavano il bambino e lo ammazzavano. Era tutto quello che sapeva. E che faceva lei? Non lo poteva nascondere, non lo poteva tenere rinchiuso tutta la vita, perché tutti abbiamo bisogno di vedere il cielo, di giorno, di notte, stare in contatto con il creato, con la natura. E allora non ci dice la Bibbia che lei pregasse che Dio le rispondesse quello che lei doveva fare, perché la realtà della nostra vita personale adesso è che quando tu devi fare una decisione non è che ascolti una voce dal cielo che ti dice che cosa devi fare. Tu vorresti che Dio ti dicesse, che Dio ti desse delle istruzioni precise di quello che devi fare, però no, a volte Dio lascia la decisione a te. E questo è difficile perché evadiamo prendere delle decisioni difficili, soprattutto se hanno a che fare con la vita o la morte, perché lei poteva pensare: se io metto il bimbo a galleggiare in una cesta impermeabile e se viene una corrente del fiume più grande del mondo, se lo porta via e non lo vedo più, e poi se lo trova una persona ricca sicuramente lo ammazza perché sa che è vietato. Però lei per fede lo mise lì e la corrente lo portò giusto dove doveva andare, perché lo trovò una donna che aveva un cuore tenero e che non sentì in lui una minaccia, però sentì piuttosto il desiderio di crescerlo come figlio. È normale quello. Che faresti tu se ti portano un bambino alla porta di casa tua, un bambino di 3 mesi? Lo prenderei. Che fai? Lo prendo. Lo prendi, certo, perché anche hai compassione, perché lui non ha una identità. Vedete, El Salvador, la mia nazione, è una nazione così, che tu basta che vai al comune a dire che è figlio biologico tuo e lo scrivono lì, le danno un certificato di nascita, perché ci sono troppi bambini senza genitori. Una persona che si faccia responsabile. Allora questo fece lei, però non poteva prendere cura, perché voi sapete come un bambino di mesi, è un lavoro a tempo pieno, è un compito molto forte. Allora vediamo l'arditezza anche di Miriam, della sorella del bimbo, che dice alla principessa: vorresti tu una donna ebraica che prenda cura di lui? E lei si immaginò tutto quello che involgeva crescere un bimbo e diceva: bene, chiamo una. Era la madre e gli pagarono per prendere cura del bambino e lo tenne indietro. Ora, che cosa vi voglio dire con questo? Che tu hai cose nella tua vita che ami, che sono preziose come i figli, però anche quelle cose che lecitamente ti appartengono, hai un debito davanti a Dio di dirle: Dio, questo è tuo figlio, non è più tuo figlio che mio figlio. Fai di lui quello che tu vuoi. Arrendere quello che lecitamente ci appartiene, e non solo faccio riferimento ai figli, però a tutto
tutto in questa vita, perché niente è tuo per amministrarlo o per coltivarlo, però non è che puoi avere quel senso di dominio, questo è il mio dominio, questo è il mio territorio, qui comando io, si fa come dico io. No, si fa come Dio comanda e allora veramente ti apparterrà, perché se tu te lo tieni un giorno lo perderai, lo devi arrendere, perché quando una cosa o una persona o una somma di soldi o una proprietà o una macchina teniamo quel sentito di dominio, quella cosa è come se crescesse le braccia di un polipo e il polipo ti affoga. Lo devi dare al Signore. Come diceva Lutero, molte cose ho avuto nella mia vita, però solamente quelle che ho dato al Signore sono state veramente mie. Comprendete il principio? È una decisione che tu devi fare, non è una cosa che Dio ti dirà, perché è questione di principio, che niente è tuo, neanche la tua vita è tua, te l'ha dato Dio. Tutti i tuoi capelli li ha dato Dio, i tuoi polmoni, le tue ossa, la tua facoltà di ragionare, di poter vedere il creato e dilettarti nel creato. Anche io trovo un grande piacere, per esempio, nel respirare, e perciò mi piace questa parte dell'Italia, perché qui respiro aria pura, e dicono che Terracina ha il secondo posto di aria con più iodo in tutto il mondo. E io vi dico, venivo con una grande tosse, che adesso ancora ce l'ho, però qui in Terracina in questi giorni quasi non ce l'ho più. Però questo è anche un piacere che Dio mi ha dato, di poter respirare, perché è un piacere respirare, è un piacere mangiare, tutti i piaceri del mondo. Dio è il creatore del piacere, non è il diavolo. Dio, per esempio, è il creatore del matrimonio, quello che inventò il matrimonio. Il diavolo rubò e creò l'adulterio, però se non ci fosse stato il matrimonio, l'adulterio non potrebbe esistere, perché il diavolo è un imitatore e nessun piacere proviene da lui. Perché molte persone pensano che Dio è contrario al desiderio che noi abbiamo del piacere, però no, l'autore del piacere è Dio. Dio ti ha dato il palato per assaggiare le spaghetti alle vongole, Dio ti ha dato il palato per assaggiare il vino e ti ha dato il sistema digestivo per digerirlo e prendere energia da quello. Dio ti ha dato il senso bello di metterti all'acqua, al mare e giocare con le onde. Quello viene di Dio, perché lui è l'autore del piacere. Dell'autentico il diavolo ha fatto una imitazione economica falsa, però la gente è ingannata con quello, che il diavolo è l'autore del piacere e che Dio è contrario del piacere. No, però il piacere lo ha fatto Dio. Ora, questo è un esempio dei molti esempi della Bibbia, perché ci sono altri che sono ancora più radicali, perché vediamo nell'altra testimonianza che voglio dare, che nella scrittura è della vita di Abramo, che lui uscì da Ur dei Caldei, una città sicura, prospera, dove si poteva passare la vita godendo dei piaceri del peccato, anche perché con il denaro si possono comprare certi piaceri, però sono una imitazione, non sono autentici. Perché, diciamo, per andare in una discoteca devi pagare, e se tu bevi più di quanto è salutare, allora devi soffrire delle malattie. E i piaceri che danno le droghe portano piacere un momento, però poi le conseguenze sono una vita distrutta, mancanza di volontà nell'uomo, mancanza del desiderio di lavorare. Però quando tu sei sintonizzato con Dio, tu trovi piacere nel lavoro, nel compiere qualcosa. Allora, nel caso di Abramo, sembrava che Dio stava giocando un gioco sporco con lui, perché gli disse: lascia la tua terra, non gli disse dove andare, lascia la tua terra. Quello è molto difficile, lasciare la zona di sicurezza, dove noi ci sentiamo sicuri. E io ti darò una progenie talmente grande che tu non puoi contare le stelle del cielo, la tua progenie sarà così numerosa.
che sembrava una contraddizione perché loro non potevano avere figli, però lui ubbidì a Dio, incominciò un pellegrinaggio senza sapere dove andava. E vi dico, questo è parte della nostra realtà, perché noi apparteniamo a una patria alla quale bramiamo, che è la città celestiale, il cielo, la nuova Gerusalemme, e non siamo mai stati lì, però sappiamo che siamo stati creati per qualcosa di eterno. Abbiamo quello nella nostra intuizione spirituale. Comprendete? Non so come spiegarlo, però questo desiderio è in noi, perché la realtà è che non c'è nessuna cosa in questo mondo che possa soddisfare il bisogno che tu senti della patria celestiale, del regno di Dio. Perché se tu potresti avere tutti i desideri compiuti, se dovresti avere sufficienti soldi per avere una crociera a fare un giro al mondo e poi andare al polo nord, al polo sud e vedere gli spettacoli più grandi del creato, in fondo tu ti sentiresti che c'è qualche cosa al di là di tutto quello. E allora quello era che Abramo cercava senza saperlo, perché è in noi quel senso dell'eternità. Confidò in Dio, nonostante le circostanze le dicevano l'incontrario. E poi finalmente, voi sapete la storia di tanto e tanto aspettare, finalmente arrivò il figlio della promessa e già il bambino cresceva, lui era contento e quante cose belle avrà pensato. E ad un tratto Dio gli apparve e gli disse: devi sacrificare il tuo figlio. Qualsiasi essere umano direbbe: no, se tu me lo hai dato non hai diritto di togliermelo. Io ricordo quando ero piccolo e una volta stavamo cenando e disse mio padre: se Dio mi chiedesse un figlio io non glielo do, perché è l'amore umano che si afferra a quello che ha. Però anche se non lo vuole dare, lo dovrà dare, perché è inevitabile quello, perché appartiene a Dio. Comprendete? E in certo modo lo fece Dio, perché quando io mi sono convertito loro pensavano che io ero diventato pazzo e che mi era unito a una famiglia che loro non capivano, che non conoscevano, perché loro erano in Salvador e io in Italia. Mia madre ha pianto e ha sofferto per quello, perché non comprendeva, e perché ci sono tante sette al mondo che lei pensava che io andavo in una sette diaboliche, che fanno anche suicidi tutti insieme perché credono che così raggiungeranno il cielo. Queste cose sono reali. E vi racconterò questa storia che quando lei finalmente è venuta in Europa 3 anni e mezzo dopo, è abbastanza tempo, non era mai venuta in Europa e lei voleva vedermi. E il peggio era che nel gruppo di Cristo la risposta, che viaggiamo sempre itineranti con una tenda, lei mi disse con tempo: dimmi dove sarai. Io le ho detto: saremo a Napoli, però cambiarono idea e andarono in Vittoria, Ragusa, Sicilia, e allora lei aveva comprato il biglietto per venire a Napoli e il peggio era che non mi diedero il permesso di andare all'aeroporto di Napoli a prenderla, perché veniva il fondatore del gruppo e io dovevo tradurre per lui, però lei non poteva più cambiare il biglietto. E allora arrivò a Napoli e Dio provvede per lei un modo per dormire lì con una famiglia battista che l'aspettò all'aeroporto e la portò a dormire, però io la telefonai quella sera e mi disse: se io sapevo che tu mi facevi questo non sarei venuta, mi disse. E allora il giorno seguente dovette andare all'aeroporto di Napoli per venire a Catania e la macchina del pastore si rovinò, si scassò e chiese a un autobus di portarlo, un giorno pieno di difficoltà e di emozione, però arrivò all'aeroporto, presi l'aereo e sapevo che doveva venire a Catania, però io tutti i passeggeri che erano lì non la vedevo e passò più di un'ora e io l'ho chiamato per i microfoni in spagnolo per fargli sapere che ero lì, però lei già era disperata. Finalmente ci siamo visti, ma quello che io voglio farvi capire è che Dio che voleva dimostrare a lei che io ero più figlio di Dio che figlio di lei, anche se lei era la mia madre, comprendete? E lì dove Gesù ha detto che amo padre e madre, figli più di me non è degno di me,
perché l'amore di Dio deve essere così forte che sembra che noi non amiamo coloro che ci amano, o anche la nostra stessa famiglia, perché dobbiamo arrenderli a Dio. Perché ci sono persone che diventano amare quando muore una persona, un figlio, quando muore la moglie, dicono perché mi ha fatto Dio questo? Se non è tua la vita, è provvisorio. Il rapporto con tua moglie, con i tuoi figli, con i tuoi genitori è provvisorio. Un giorno non ci sarà qualcuno di loro. È inevitabile. E lo stesso era con Abramo, lui, anche se non comprendeva esattamente che avrebbe fatto Dio, però confidò in Dio. E noi vediamo che nell'ultimo momento, quando stava per scanarlo, perché era un sacrificio, di offrirlo come un sacrificio, come le altre religioni, perché le religioni sono un'ombra della verità, perché molte religioni al mondo sacrificano gli uomini o le donne belle per chiedere ai dei di portare una buona raccolta, di fare la terra fertile, un buon frutto. E come la verità distorsionata, quello è che fa il nemico. Però lo ebbe all'ultimo momento. L'unico che non sapeva come avrebbe reagito era lui stesso, perché nessuno di noi è in grado di sapere che cosa può fare o che cosa non può fare. Perché Mosè pensava che lui non era in grado di confrontare il faraone, ma Dio pensava diversamente. E sicuramente Abramo pensava, non si sa che pensava, a volte uno non sa neanche che cosa concludere. Però se Abramo si avesse tenuto a Isacco e non lo avesse arreso a Dio, allora non so come sarebbe stata la storia, perché quello non si può sapere, perché non si può speculare che se io avessi fatto un'altra cosa come sarebbe stato dopo. Però il fatto è che Abramo obbedì Dio e veramente gli restituì il figlio, e allora fu veramente un figlio suo, perché lui era disposto a arrenderlo. E ci sono altre testimonianze somiglianti, per esempio quando Salomone si incontrò con due donne che ambedue dicevano che il bambino vivo era il suo perché l'altro era morto, non si poteva capire qual era la madre vera. Allora Salomone disse: portatemi una spada e lo divideremo in due e daremo metà a ciascuna di quello che vive. E una si commosse nelle viscere e disse: no, datelo a lei. E allora Salomone dice: questa è la madre. Comprendete, però ci doveva essere atto di arrendere quello che lecitamente gli apparteneva per comprendere che il bambino vivesse, avrebbe dovuto vivere. E allora lei ebbe indietro quello che autenticamente gli apparteneva. Nessuno se lo poteva togliere, perché era evidenziato dalla sua stessa condotta, dall'atteggiamento. Allora, quello che ti voglio dire è: sicuramente nella tua vita hai cose che ti portano allegrezza, che ti stimolano, che ti piacciono, però ricordati, non sono tue, appartengono a Dio. E non avere timore di dire: Signore, sono tue. Tu me le hai dato, tu le puoi togliere, come Giove disse: l'Eterno ha dato, l'Eterno ha tolto. Sia benedetto il nome del Signore. Anche se aveva un conflitto interno molto profondo e a volte disse delle cose che non erano edificanti, però in fondo il suo cuore era autentico con Dio, accettava da Dio anche quello che sembrava che era un male, però era per un bene. E la verità è che noi dovremmo concludere una cosa che è molto dura da accettare, però è reale, è che noi non abbiamo neanche il diritto di vivere. Viviamo per misericordia sua, perché lui ci ama. Però un giorno noi non ci saremo. Allora dobbiamo avere l'eternità in noi stessi, che la nostra vita appartiene a lui. E se appartiene a lui, sapete che succederà? Che vivremo noi in una valle che si chiama dove l'amore perfetto caccia fuori ogni timore. Che significa questo? Che tu vivrai senza paura e che nessuno potrà farti un danno, perché tu avrai a Dio come amico, apparterrai a Dio, e se tu non ti puoi difendere, Dio ti difenderà, e la tua vita sarà una vita più piena di vittoria, più abbondante, come la vita che portò Gesù. Diciamo, se Gesù si avesse afferrato alla sua vita
e avessi detto io non voglio morire in croce, se avessi detto dovete trovarmi una nave per scappare di questo come diciamo fece Giorna, non saremmo salvi noi. Lui non aveva un nome sopra ogni altro nome. Allora è meglio cedere e dare a Dio la ragione, dare a Dio ogni giorno di nuovo la nostra vita, perché tu puoi dire ho dato la vita al Signore 30 anni fa, però oggi è un giorno che dovrai fare delle decisioni difficili e a volte quello che conviene a Dio non ti conviene a te personalmente, e lì dove tu devi fare la decisione, perché il regno di Dio va avanti per la rinuncia che noi facciamo a quello che lecitamente ci appartiene. Non è una cosa comoda, però è una cosa reale. E questo è il cristianesimo, che Dio ti ricompensa 100 volte di più quello che gli dai a Lui, però se tu te lo tieni per te, un giorno sparirà. E non è stato così, diciamo, nella storia. Come hanno finito tutti i dittatori? Questi uomini che si sono impadroniti delle loro nazioni. Hanno finito male perché il castigo più grande è che questi dittatori non avevano l'amore del popolo, però avevano il rifugio del proprio popolo. Dovevano avere molti guardie di corpo perché nessuno li ammazzasse. Vivono con un grande timore. Vediamo la vita di Stalin come era, la vita di Lenin, immaginandosi cosa è la vita di Hitler. Allora, meglio vivere una vita tranquilla sapendo che gli angeli di Dio ti difendono e non hai bisogno di un guardia di corpo perché Dio è il tuo difensore. Però quello è se le hai dato la tua vita incondizionalmente al Signore. Amen. Vogliamo chinare i nostri capi. Amen.